pianoro coperto da una leggera nebbiolina, mentre cala la sera e si alza una luna pallida e tonda. A pochi passi dal palazzo di Atlante, Ruggero e Orlando, innamorati e stanchi, si riscaldano al tepore di un magro fuocherello. Vedi, prode Orlando, così il palazzo di Atlante è su, insomma, mago potente, quando è venuto a sapere che mi ero innamorata di Bradamante. Ah, se ga incassare, io saraceno, lei cristiana, figurarsi. Poi che se sta il torneo del Pentecoste, che ho perso a testa, così, un attimo, per Angelica, si è scampata, mi l'ho inseguita, su finito dentro sto boschetto strano, come una fontanella a Garganella, e di colpo sono riservito, ho girato il cavallo per tornare da Bradamante, e così Atlante, per salvarmi dal mio destino avverso, perché ho destino avverso, mi ha fatto rapire dall'Itrobrico Fico. Dall'Itrobrico Fico. Ah! L'ippogrifo! Dunque esiste davvero? Se esiste! Cosa una bestia grande una volta messa il vostro cavallo, mica una roba da scherzi, così se l'ippogrifo che ha il becco di falco, do ali d'aquila, e se è una bestia qui che maga porta qua contro me volontà, il destino avverso, avverso, così se. Ma se avete detto che siete riuscita a vedere mia cugina nelle stanze di Atlante, perché nel palazzo del mago Atlante, chi che vuol Caporadamante, chi che vuol ciarpa la luna, chi che vuol basa fortuna, tutti sempre come dico che si perde per caigo, così a sé. Avete capito? Pura immaginazione. Ecco perché la Sfinge, diciamo che se la rideva, ecco, mentre dava indicazione ad Orlando. Vatti a fidare di certi mostri. Guardate, cos'è quello? Cos'è? Un puntolino vicino alla luna che si sta facendo sempre più grande. Ma che diavolo di animale è quello? Mentre i guerrieri cercano riparo, l'ippogrifo a terra raggiunge Ruggero al galoppo e con un misto di forza e delicatezza lo afferra col becco e lo deposita sulla sua groppa. Ruggero tenta di scendere, è troppo tardi. L'ippogrifo si è già levato in volo. Ruggero ha appena il tempo di afferrare la briglia. Ruggero! C'ha il mio destino avverso, Conte Orlando, se vedi Bradamante, ditele che l'amo!